12, 12, 13 14 15 15 15 15 15 16 16 17 19 19 20 20 20 20 22 22 22 23 23 23 24 24 25 28 30 30 30 31 31 32 31 32 32 32 32 33 33 33 34 34 36 35 36 36 36 36 36 37 37 37 37 38 38 39 40 e uno porta il suo nome papà, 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 papà non lo perdono di solare la tromba faccio sentire il suo nome, soldato, forte non si riesce? è un risultato di poche parole, bravo faccio avanti e uno porta il suo nome figo allora soldato non ci serve più lei mi fa un passo avanti e un raro il suo nome figo soldato voi, faccio un passo avanti e grida il suo nome forte piro marito marani anche lei faccio il passo avanti maurizio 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 maurizio